Tu sei il sas più esploso che abbia mai visto in tutta la mia vita E ti assicuro che ne ho visti Ebbene siiii Le leggende sono viiii Le leggende sono viiii L'ospedale della battaglia di Carcolot Esiste! Ne lo sa so ne Esiste! Ne lo sapevo Hai paura di meee E' belle a me Ma a cosa devo il piacere di questa gentil visita? Io sono un povero spettro che vaga per un castello L'ho in feste Non ho cazzo dallo stacco E se affini un ho il lettello L'ho in faaaaaa Che uccida No no aspetta parliamone cazzo Aspetta Aspetta non capisco un cazzo se parli così Ah no scusa non volevo offenderti DI LE TUE ULTIME PAROLE E' ALLORA DEMISCURI DI LE TUE ULTIME PAROLE Suciamoci